Io piano piano prendo lo spigolo Allora, andiamo per a me Buongiorno Tu ero è venuta da Roma La sciarpa aperta? La sciarpa aperta Da Roma, ok? Forza Roma, Clement Mi leghi il microfono di secondi Scusa Clement, Clement è qui Lorenzo Lorenzo Posso fare domande? Abbassi un po' Eccoci Scusate possiamo farne una pulita Ok? Guarda qui Scusa Al collo Guarda qui Vai aiutaci Grazie Ok? Qui? Che gli dici passa Roma? Passa Roma Tutte e due Tutte e due Ok? Eccoci qui Grazie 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 Stanco dietro Sieni dietro ragazzi Devo riazzere Grazie Grazie Grazie